Musica Benvenuti a Rimecavotei, una rubrica culturale curata dal gruppo Gavastorie e patrocinata dal comune di Gavate e Tirreni. In questa nuova puntata vi proponiamo una poesia pubblicata sul periodico gavese Il Castello il 28 giugno del 1958. Lo scritto in lingua napoletana si intitola Cava a Duros e non presenta firma. Possibile sia stata scritta da Don Mimì Apicella oppure da Adolfo Mauro. La poesia è composta da tre quartine ed è un vero e proprio inno alla cittadina gavese, ricco di sentimenti profondi e riservati. L'autore inizia lo scritto con una similitudine, paragonando la cittadina ad una rosa con le foglie che di sera viene baciata dalla luna. Continua scrivendo, felice tu dormi e le stelle e la luna si incantano a guardarti. Ovviamente anche qui riferimento alla cittadina medelliana. Interpreta la poesia per noi Alessandro Bruno. Buona visione. Cava a Duroso Una rosa che è in fronte, stasera mi parla Oicava a Duroso, per la luna vassata. Felice tu dormi, su un anno d'amore E un grande gestore, suspira con me. Suspira nelle stelle, la luna si incanta Oicava a Duroso, soltanto per te. La luna si incanta Oicava a Duroso, soltanto per te.